Volevo dei figli. Infatti venisti tu, il maschio. Mi sentii un dio e pensai immediatamente, non muori più. Dissi, è finita, non posso morire più. Non mi occupavo più di tante cose, non mi occupavo più di tutte quelle cose che fino a quel momento mi erano dispensate, mi erano diventate indispensabili, mi sembravano indispensabili. Non me ne occupavo, non me ne importava. Dicevo, tengono figli, che mi importa, non muori più. Camminavo solo per la strada, mi ricordo, non vedevo niente, dicevo, tengono figli, ha già avuto un figlio, non muori più. Mi sentivo felice. Perché pensavo che finalmente potevo riversare su me stesso, perché un figlio è parte di te stesso, tutto il bene, tutto l'amore che i miei genitori avevano riversato su di me, evidentemente con lo stesso concetto. E faticavo una forza ed una capacità di resistenza che facevano meraviglia a me stessi. Dicevo, ma come riesco ad avere tutte queste energie? Diceva, io tengo un figlio, non muori più. Poi venne il periodo delle malattie. Sciocchezze, si capisce, malattie che tutti i ragazzini, i bambini devono avere, ma in quei momenti io, tornando a casa, avevo sempre l'impressione di non trovarti più. E sai quali erano i pensieri che in quel momento mi torturavano e quello che maggiormente mi dava incubo? Era quello di pensare che se tu morivi, la colpa sarebbe stata mia. Non perché io ti avessi fatto mancare, non so, uno specialista, le cure necessarie, no. Ma perché dicevo, l'ho messo io al mondo. La colpa è mia.